Buongiorno a tutti. Questa presentazione riguarderà il rachide cervicale. Più nello specifico, alcuni studi effettuati negli ultimi anni che hanno iniziato ad arricchire la letteratura con dei nuovi dati molto interessanti. Come sappiamo, quando si parla di rachide cervicale, si intende la porzione di rachide compresa tra l'osso occipitale del cranio e il rachide toracico. È composto da 7 vertebre che vengono indicate con la lettera C affiancata da un numero in base alla posizione in cui si trovano. La successione delle vertebre cervicali va a creare una curvatura che possiamo definire globale, andando a prendere in considerazione tutte le vertebre cervicali. In realtà bisogna distinguere due tratti nel rachide cervicale. La curva cervicale superiore, che va a prendere in considerazione le prime due vertebre cervicali e l'osso occipitale, e la curva cervicale inferiore che va da C2 a C7. La curva cervicale superiore si misura tra la linea di McGregor e il piatto inferiore di C2. La linea di McGregor collega il margine posteriore del palato osseo al punto più basso dell'osso occipitale. Misurando l'angolo che si viene a creare, si ottiene un valore medio di 15,81 gradi, più o meno 7,15. Nello specifico, il suo valore medio cambia leggermente in base all'età. È di 14 gradi più o meno 7 nei soggetti con più di 18 anni, mentre si riduce a 12 gradi più o meno 6 nelle persone con più di 60 anni. La cosa fondamentale di questa misura è che è sempre positiva e quindi avremo sempre un angolo lordotico. La curva cervicale inferiore si misura tra il margine inferiore della vertebra C2 e il margine inferiore della vertebra C7. Secondo uno studio condotto da Diebo, una curvatura lordotica C2-C7 è ampiamente accettata come allineamento normale. Poi nel suo articolo aggiunge qualcosa di interessante, da cui è partito lo spunto per questa presentazione. Il lavoro di Felin e più recentemente Levesque ha dimostrato la prevalenza della curvatura cervicale cifotica nella popolazione sana. Questa cosa mi ha incuriosito molto e sono andato ad approfondire. Felin non ha fatto una vera e propria pubblicazione, ma una presentazione orale ad Eurospine nel 2007. In questa presentazione ha parlato di uno studio morfologico sulla curva cervicale inferiore in 230 soggetti asintomatici. Vi allego sulla sinistra quella che è stata la presentazione e vi riassumo i concetti principali. Lo scopo dello studio è stato trovare parametri che definissero la forma della colonna cervicale inferiore in soggetti asintomatici, ed è questa la parola che va sottolineata. Sono state prese diverse misure cervicali: livello del punto di partenza della curva cervicale, angolo cervicale di partenza, ovvero la pendenza di C7, punto apice della curva, angolo totale della curva, indicato con L, che è il valore che ci interessa principalmente. L'angolo di curva segmentale, che è il rapporto tra l'angolo totale della curva e il numero di vertebre, andando così a studiare quanto ogni vertebra contribuiva medialmente alla curva totale. Il risultato è che l'angolo della curva totale era mediamente 5,6, ma oscillava da un minimo di meno 15 ad un massimo di 33 gradi, dove lo stesso Felin sottolinea che i valori negativi indicano una cifosi cervicale. Levesque nel 2015 torna sull'argomento e pubblica un vero e proprio studio, parametri sagittali dell'equilibrio cervicale globale mediante imaging EOS, valori normali da una coorte prospettica di volontari asintomatici. Lo scopo dello studio è definire parametri di riferimento per l'analisi dell'equilibrio sagittale del rachide cervicale in volontari asintomatici. Nella tabella sulla sinistra vengono riportati tutti i valori venuti fuori dallo studio. Vado a cercare quello che interessa alla nostra presentazione. Viene evidenziato che il valore medio della curva cervicale inferiore è di 4,89 gradi, con una variazione di 12, e arrivando anche a degli estremi di meno 25 gradi e 44 gradi, dove anche per le vecchie i valori negativi indicano una cifosi del tratto cervicale. La percentuale di curva cifotica in asintomatici è del 33,96%, quindi un terzo della popolazione. Questo è il primo studio che lo dimostra, quindi possiamo capire come conoscere questa informazione possa essere un fattore essenziale nell'analisi del dolore cervicale, perché finora la perdita dell'ordosi cervicale era considerata patologica. Andando a mettere in pratica quanto descritto precedentemente, possiamo prendere ad esempio uno studio sull'associazione tra la curvatura del rachide cervicale e il dolore al collo. In questo studio, Grob crea due gruppi, andando a reclutare 107 volontari, che divide in base alla loro esperienza di dolore al collo negli ultimi 12 mesi. È stato evidenziato come non c'era differenza tra le curve cervicali misurate nei due gruppi. Per questo motivo non è stato possibile associare un determinato tipo di curva a sintomatici o ad asintomatici, e aggiunge che ci sono state prove scarse
che una curva cervicale alterata possa portare cervicalgia. Infine, circa il 20% sia nel gruppo dei sintomatici che nel gruppo degli asintomatici presentava una cifosi segmentale almeno su una vertebra.